La livella. La livella sarebbe quello strumento che usano i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno ne da fare questa creanza, ognuno ha da tre di sto pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il locolo marmorie e si licenze. Stanno per capitare un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Madonna, se ci pensa che paura, ma poi facete un'anima e coraggio. Il fatto è questo, statevi a sentire. Si avvicinava l'ora della chiusura, io da Madonna stavo per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di 1000 imprese, morto l'11 maggio del 31. Lo stemma che la corona in coppa a tutte, sotto una croce fatta in lampadine, 3 mazze rose, una lista a lut, cannelle, cannalotte e 6 lupine. Proprio attaccata a tomba di sto signore, c'è stata una tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segni solamente una crocella. E in coppa a croce appena si leggeva Esposito Gennaro nel turbino. Guardandola con pena mi faceva sto porto senza manco un lumino. Questa è la vita, in capo a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi non aveva. Sto povero Maronna si aspettava che pure al lato mondo era paziente. Mentre fantasticavo sto pensiero si era già fatto quasi mezzanotte e in un manetto chiuso, prigioniere, morte di paura, annanzi ai canalotte. Tutto a un tratto, che vega lontana, due ombre avvicinarsi alla parte mia, pensai sto fatto a me mi pare strano, sto imbescitato, dormo, poi fantasia. Ah, che fantasia, ero marchese, con tuba, la caramella e con pastrano. Chi l'ha da preso su brutto arnese, tutto fotente e con una scopa a mano. E chi di certamente da Gennaro, o morto poverino, o scopato via. In questo fatti non ci vede chiaro, sono morti a servire anche se no. Ma potevano stare quasi un palmo, quando marchese si fermava le botte, savote, e tomo, calmo, dicette a Don Gennaro, giovanotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellite nella spazzatura. Ancora oltre, sopportare non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa duopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non avessi fatto questo torto, mia moglie stava a fare sta fesseria, io non potevo fare, io ero morta. Se io fossi vivo lo farei contento, pigliassi la casciuola che pattasse e proprio poi, in questo momento, me ne trasessero in la fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato figlia alla violenza. Fammi a breve, sta violenza, la verità perché mi sono scucciati di sentire. E si perde la pazienza, mi scorda che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti grida adesso? Non Dio. Che ha detto poco che si mi vuole, morte sei tu e morte so pure io, ognuno come nato e tale e quale. L'unico porto, come ti permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali. Tu buona Natale, Pasqua e Epifania. Tu puoi mettere in cara in da cervella che stai malata ancora di fantasia. A morte o sai che è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Trasendo sto cancello ha fatto punta che ha perso tutta la vita e pure un uomo. Tu non ti hai fatto ancora questo punto. Perciò, stammi a sentire, un po' restiva, sopportalo vicino che ti importa. Sti pagliacciati fanno solo le vive, lui si miseria, a parte la morte.